tu hai partito tu hai partito un cuore e il tuo altro ladri ladri padroni sei inata solo morte ladri andate a far più tutta la politica siamo di destra siamo di destra sforchi politici sforchi politici cerchiamo di capire non abbiamo più risorse non abbiamo più risorse di vita non abbiamo più vita non abbiamo più lavoro allora fate quello che voi volete non siamo qui siamo qui a far guardare questi sforchi politici perché questa politica non ci va bene perché noi la provincia di Forza siamo abbandonati non perché fate un conto la provincia di Bar sono lavoratori come noi provincia di Bar è provincia di Forza lui deve difendere la nostra provincia perché lui noi abbiamo votato a lui come presidente della regione non un presidente un magistrato perché lui sta facendo perché lui sta facendo fare un grado non è un presidente di una nostra regione lui è nato lui è nato lui è nato lui è nato sta battendo gli grandi spazio sta facendo bnb signor grazie